Loro non sanno di che parlo, vestiti sporchi fra di fango Giallo di siga fra le dita, io con la siga camminando Scusami ma ci credo tanto, che posso fare questo salto E anche se la strada è in salita, per questo ora mi sto allenando Buonasera signore e signori, fuori gli attori Vi conviene toccarvi i coglioni, vi conviene stare zitti e buoni Qui la gente è strana tipo spacciatori Troppe notti stavo chiuso fuori, molli prendo a calci sti portoni Sguardo in alto tipo scalatori, quindi scusa ma...